Tra le colline del Friuli, immerso in un paesaggio che racconta storie di fede, lavoro, arte e commercio, troviamo una realtà tutta particolare, un piccolo universo, inserito in un mondo che sembra non appartenergli. Il Museo della Vita Contadina Chiase Cocel di Fagagna, che nasconde tra le sue pietre e nei suoi armadi oggetti di una quotidianità che non esiste più. La stalla, l'aia, le camere, l'osteria, ma anche il mondo dei merletti e della bachicoltura raccontano di cosa è stato un tempo non così lontano come potremmo pensare. Tra questi luoghi trova il suo posto anche la cucina, scrigno di tesori, anticamera del piacere condiviso e che i più oggi hanno dimenticato. Il pasto, infatti, ha rappresentato per le genti della collina friulana, e non solo, un momento magico in cui il frutto della propria fatica veniva trasformato in qualcos'altro, secondo leggi della chimica e della fisica non ancora conosciute. Era il momento del riposo dopo il lavoro nei campi. Era l'occasione per riunire tutta la famiglia, uomini e donne, piccoli e anziani, come in un cenobio medievale. Simbolo ed espressione di questa ritualità era il fogolar, attorno al quale ognuno si sedeva e si scaldava durante l'inverno, ascoltando le storie della persona più anziana della famiglia, con la mente e con il cuore persi nell'aria dove si trovavano le anime dei morti. Il fuoco era il motore che permetteva tutto questo. La cottura del cibo, prima grande rivoluzione dell'uomo che ha permesso la sua evoluzione, era la grande maestra di arte e pazienza. Attraverso l'elemento del fuoco passavano la polenta, sacra quanto mai per le genti povere, il frico, il muset con la bruade, la iota, la ricotta affumicata e il pane. Alimento inscindibile di qualsiasi cultura sulla terra, il pane era presente, anche se non quotidianamente, sulla tavola del contadino friulano. Nella mia casa non mi ricordo che si consumava pane, cioè si consumava pane ma la domenica, però da mia suocera mi raccontava che loro quando potevano e quando avevano la possibilità solo la domenica e nelle feste. Non sempre era fatto con farina di frumento, quella era un privilegio per i signori benestanti. Era più probabile che il contadino medio mangiasse pane nero di segale, di orzo, di avena, di miglio. Non rivestendo un ruolo di primaria consumazione, era l'emblema dell'occasionalità e quindi accompagnava la festa, veniva preparato di domenica, lo si metteva tra le fasce del neonato, distribuito ai bambini dalle spose il giorno del matrimonio e donato infine ai poveri e a quanti partecipavano al rito funebre quando un familiare veniva a mancare. Il pane veniva accompagnato quando si consumava la domenica nelle feste, magari, sai, con tante verdure, perché là si mangiava solo verdure, patate, roba dell'orto, e magari la domenica col coniglio. Io mi ricordo che mi diceva mio marito che la domenica avevano il coniglio, allora facevano col coniglio. Al Museo Chiase Cocel è stato creato un pane che potesse riassumere alcuni di questi aspetti antichi e perduti. Il pane di Chiase Cocel è nato con l'idea di voler racchiudere in sé, tra le maglie del suo glutine, i ricordi di quel tempo che si affacciano ancora sul cortile del museo.
tutto parte dalla farina di diversi cereali. Il grano tenero, forment, emblema della cultura alimentare delle popolazioni mediterranee. Leila. La segale, siale, cereale diffuso nella montagna italiana perché adatto a climi più rigidi, con cui si faceva il cosiddetto pane dei poveri, e la cui paglia veniva usata per rivestire i tetti degli edifici. E l'avena, vene, identificata come cibo per animali, ma che risulta ideale nella preparazione di dolci e biscotti. Questi cereali si fondono insieme, ognuno con le sue caratteristiche sensoriali, tecnologiche e culturali. Dietro queste specie antiche si fondono l'evoluzione dell'agricoltura, le fatiche e l'ingegno degli uomini, sottoposti alle prove che la natura non esitava a imporre loro. A Chiasse Coccel i cereali sono festeggiati ogni anno la seconda domenica di luglio, nella giornata della trebbiatura, durante la quale si possono riscoprire la battitura manuale del grano e l'utilizzo della trebbia. La miscela di farine viene impastata con l'acqua e con il latte vaccino. L'acqua è l'elemento della natura che dona vita, è simbolo di purezza e rigenerazione, ma rappresenta anche purtroppo morte e distruzione. Vita e morte ballano insieme in una danza di significati che ritornano e che fanno parte della nostra esistenza. Il latte è la materia prima da cui si ricavano i formaggi e i latticini. Un tempo la produzione di latte delle vacche di famiglia era una fonte di sostentamento importante. Il pane di Chiasse Coccel richiama quelle mani forti e salde che ogni giorno mungevano gli animali, quella fatica per poterli nutrire e la trepidazione per l'arrivo del vitello. Un altro simbolo di vita presente nel pane di Chiasse Coccel è il lievito madre. Un tempo il lievito madre era costituito da una parte di impasto precedente, il levain, lasciata da parte per la volta successiva. Oggi nelle case è sinonimo di cura e attenzione, date dalla necessità di doverlo nutrire frequentemente. E forse per questo diventa quasi un figlio, tanto da arrivare a dargli un nome. Dagli anni 30 del Novecento cominciò a diffondersi la fecce di bire, il lievito di birra, più comunemente usato oggi. Adesso lo sento già più impastato, sai? Bene. Vedi? Assomiglia a un'impastatrice. Il tempo della lievitazione è un tempo di attesa vigilante. Nell'impasto i microrganismi si nutrono dell'amido delle farine e producono gas che gonfiano la massa. Una vera e propria magia. Non si tratta quindi di un tempo morto e vuoto, un processo da dover accorciare il più possibile. Al contrario, la lievitazione è un tempo di trasformazione molto importante, perché da questo dipende il risultato della panificazione. Il pane di Chiasse Coccel impiega tutta la notte a lievitare. Il mattino seguente si preparano le pagnotte dalla forma circolare.
per ricordare la polenta appena rovesciata sul tagliere, i taulini. Copro, no? Sì. Secondo me all'impasta. Viene poi spolverizzato con la farina di mais, blave, il re dei cereali nella cultura agroalimentare dei nostri nonni. Si effettua infine un taglio a forma di croce sulla superficie, come benedizione di Dio, perché tutto era affidato alla buona volontà del Padre Eterno, anche il pane. E qui il profano diventa sacro. Cioè, è stata comprata. Finalmente arriva il momento della cottura, altro processo chimico-fisico che lascia sempre incantati. Il pane viene infornato nel forno a legna. Come un tempo, ci vogliono ore prima che il forno sia bello caldo per poter estrarre tutta la cenere, ripulirlo e inserirvi le pagnotte. La bocca del forno viene allora sigillata per impedire al calore di fuoriuscire. Ed ecco che l'impasto crudo diventa pane. I forni in passato non erano presenti in tutte le case, quindi bisognava portare il pane a cuocere in quello del vicino o in quello della persona più benestante o ancora in quello pubblico. Negli anni 40-50 del secolo scorso arriva nelle cucine di tutte le case lo spoler, la cucina economica che possiamo ancora vedere funzionante in alcune abitazioni. Quando il pane viene sfornato, si sprigiona il profumo della segale, che avvolge i sensi e riporta la nostra mente ai ricordi legati al cibo. Quei ricordi indelebili che non possono essere cancellati, perché associati al sorriso di una madre o agli occhi piccoli e dolci di una nonna. Il momento della sfornatura è l'anticipazione di ciò che si andrà ad assaporare successivamente con il gusto. È gioia, è soddisfazione, è festa, perché condividere il pane, cioè mangiarlo assieme spezzando la stessa pagnotta, è l'atto più umano che si possa compiere, una Eucaristia laica a cui è difficile non prendere parte. La crosta croccante e la mollica scura ricordano la terra, quella terra a volte fertile, a volte secca, che San Francesco d'Assisi chiamava madre, perché ne sustenta et governa. È la terra sulla quale le schiene dei nostri avi si piegavano, che rappresentava il lavoro dei contadini e che oggi purtroppo in alcuni casi viene schiavizzata. Nel pane di Chiase Cocel si uniscono tradizione e innovazione per ottenere un prodotto che non sia solo la copia di quello che si faceva un tempo, anche perché sarebbe improponibile se non impossibile. Il pane di Chiase Cocel vuole essere un connubio tra memoria e rinnovamento, tra passato e presente, tra consuetudine e ricerca. Più di tutto vuole essere un simbolo che possa rimandare a qualcos'altro, che può essere personale, ma anche comunitario. Vuole essere un'esperienza che fa riflettere sull'ieri, sull'oggi, ma soprattutto sul domani, su quali valori siamo disposti a portare avanti e sulle radici che tengono in piedi la nostra società. Tutto questo è il pane di Chiase Cocel.